Il padre diceva sempre Non si può vivere con le donne Non si può neanche farne a meno Le donne ti giudicano Le devi saper trattare C'è questa ragazza in palestra E' una dura Ci potrebbe venire a tutti Una solita sfiga Non sa neanche chi esista Guarda quando mi prende a calci Sono cresciuto per queste strade Ho imparato sin da piccolo a non mostrare debolezza Faccio del mio meglio per star fuori dai guai Ma a volte è dura Travor vendeva gelato al Jersey Shore Gli affari andavano bene Si è fatto i muscoli a portare quei gelati Ho sempre saputo di non avere speranza con Gigi A suo modo ci ama tutti A suo modo ci ama tutti Non importa chi vince Questa me la signo Questa me la signo È vera È vera Grazie.